amico. Oh, sarai stanco dopo tanto esercizio. Vuoi un po' di succo di ciliegia? Bevine un po'. Avanti. No, grazie. Prendo un complesso vitaminico. Io sì, lo voglio, dammelo. Devi comprartelo, pagalo. Nico, sei un bambino, un immaturo. Quando è che ti decidi a crescere? Non mi daresti un bel po' del tuo complesso vitaminico? Grazie. Com'è buono, grazie. Delizioso, ti ringrazio tanto. Bevilo tu adesso. Va bene, tienimi questo. Tesoro, ti cambi qui o a casa? Mi cambio qua. Ah, un bacino. Bacino. Valentina è così dolce. Sì, dolce come la tua vita. Bevila, che riscalda. Darling. Vuoi mangiare fuori o preferisci a casa? Dove vuoi tu? Per me è lo stesso. Bacino. Vado a cambiarmi. Va bene. Nicholas, vedrai che sarà il migliore a vincere, cioè Pato. Questo lo vedremo. Va bene. Lo vedremo. Pato, hai preso la tua bibita. Potresti incorrere in una grave disidratazione e dovrei chiamare d'urgenza l'ambulanza e andare in ospedale. La bevo dopo, devo lavarmi. Ah, il pentathlon mette sete, no? Sì. Mi sta venendo una sete. Oh, c'è giusto qualcosa da bere. Quindi vedi che bevo, vieni. Bevi anche tu. Caro, vieni, andiamo, devi riposare, domani devi essere in forma. Al massimo. Ciao. Vado a dormire, domani sarò fresco come una rosa. Che vinca il migliore. Sì, prendi la tua bibita, così vinci tu, perché io voglio che vinca tu. Non ho sete, non la voglio. Vieni, andiamo. Bene. Ma non hai voglia di... La borsa di là. Forse là dentro. Oh, santo cielo! Pato! Tesoro, no! Eri davanti a me! Dai! Che puzza! Chiudi a chiave? A chiave? Perché? E se entrano dalla finestra e ti rubano tutto? Ah, ragione! Davvero? Tu hai sempre ragione! Andiamo! Andiamo! Adesso come faccio a uscire? Che ci fai qui, Nicholas? Beh, mi è venuto un dolore acuto che mi ha messo al tappeto e poi sono rimasto chiuso qui. Hai dormito qui? Hai tirato l'acqua? Più o meno. Beh, poi ti racconto, magari dopo. Questo rumore è la tua pancia. Non dire niente a nessuno, te lo chiedo per favore. No, tu stai male. Devi andare da un medico. Passamelo per favore, non ci arrivo. Sì. Ecco, tieni. Pronto? Sì, sto bene, sto bene. Ciao, ciao. Era Flor, voleva sapere dov'ero e come stavo. Pace allora. Oh, santo cielo! Nicholas, che ci fai qui? Che cosa ci guadagni a non vedermi più? Che cosa ci guadagni nel non vedermi più? Cosa ci guadagni? Nicholas, non cambiare discorso! Ti ho chiesto che cosa ci fai qui! Mi stavo lavando il viso, perché? Che cosa c'è? Niente! C'è bisogno di sistemare gli scarichi in questi banchi! Sì, certo, le tubature! Nicholas, sei pronto a perdere con il mio fidanzato? Che cosa ci guadagni cancellando questo capitolo della tua vita? Valentina, non mi cancellerai mai più! Che puzza! Sbrigati!
Cos'è? Devo andare al bagno. Signori, tutti ai vostri posti, forza! No, non posso, non posso. No, ascoltami, non farlo, non farlo. Che motivo hai di esporti così? Non lo so. Sei pronto? Schiappa! Schiappa a me? Sì! Sì, certo, sono pronto! Al tuo segnale, pronti partenza, via, fuoco alle polveri! Senti, Nico, vuoi davvero partecipare? Potresti ritirarti degnamente? Fai il quarantenco! Consegnarti su un vassoio a quel tale... Okay. Ti dimostrerò di cosa sono capace! Ok, va, corri al tuo posto, andiamo! Forza! Bene, signori, questa che vedete è sia la linea di partenza che d'arrivo! È breve, il tragitto è breve! Ti piacerebbe, vero? Allora, i primi 2 chilometri sono di corsa, poi 2 in bicicletta, poi 10 a nuoto, dopo 2 chilometri con i pattini e gli ultimi 2 chilometri di corsa. Pronti, partenza, via! Vai, vai! Perché non mi avete detto che era quello il via? If you're on a highway and road goes beep beep, just step aside or you might end up in a heap. Roadrunner runs on the road all day. Even the coyote can't make him change his ways. Roadrunner, the coyote's after you. Roadrunner, if he catches you, you're through. Roadrunner, the coyote's after you. Roadrunner, if he catches you, you're through. That coyote is really a crazy clown. When will he learn that he never can mow him down? Poor little roadrunner never bothers anyone. Roadrunner, the coyote's after you. Roadrunner, if he catches you, you're through. Roadrunner, the coyote's after you. Roadrunner, if he catches you, you're through. Ah, eccoli, eccoli, è il mio ragazzo, è il mio fidanzato, quello che arriva per primo, caro. Forza Nico, vai così Nico, forza Nico. Bene, questa è la coppa per il vincitore della gara di pentathlon. Congratulazioni. Grazie, ma non sono io il campione. Il campione è lui. Io non posso accettare questo premio perché... perché la verità è che non sono degno. Ho mentito, ho escogitato trappole, inganni, ho comprato dei lassativi. Pensavo che così avrei conquistato una donna e invece ho ottenuto solo il suo disprezzo. E il vincitore sei tu. Quindi il premio è tuo. Devi avere cura. Abbi molta cura di lei perché... perché io ti amo. Aspetta, Nico, che dici? Che succede? Prendi e siate felici. Aspetta, Nico! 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 Nico, aspetta! Che c'è? Hai capito, finalmente? Cosa? Sono innamorato di te. Hai capito che sono sincero? Ebbene, ebbene sì, sono sincero. Ora va, torna indietro. Io mi merito di peggio, lo so. Va! Allora, in realtà hai fatto tutto questo per boicottare Pato? Sì. L'hai fatto solo per me. Sì, solo per te. Solo per te. Mai e poi mai nella mia vita avrei pensato di conoscere qualcuno tanto stupido come te! Te chiedo, vita mia, te chiedo luce di...